3, 2, 1, vai, 100 allo stop in versione destra, per sinistra piena, 100, finirei il destra piena, per destra piena, 70, sinistra 5, 70, destra 500, sinistra 4, 50, alla ringhiera, destra 5 meno lunga, 100 su dosso, tutto pieno, finché non lo vedi, attenzione al cartello sinistra 2, vai, vai, ok, in sinistra 2 di nuovo, in tornante destro, 30, sinistra 4, in destra 5, in tornante sinistro poi, largo questo, 50, destra 2, destra 2, 30, sinistra 4, poi 100, finirei il tornante destro, 100, tornante sinistro, non esagerarlo, 50, inversione destra, 50, sinistra 5, in destra 4, 50, sinistra 5 su dosso, veloce, poi 70, sinistra 5, due tempi, perché questo è molto veloci, in destra pieno 70, anche poi c'è destra pieno, 70, destra 5, 50, sinistra 5 su dosso, in destra pieno, 100 poi, alla casa, destra 4 lunga, aspettala un po', destra 4 lunga, aspettala un po', 50 su dosso, in sinistra 4, 50, destra, in sinistra 5 lascia, 50, sinistra 4 meno, poi 50, destra 3 lascia no, destra 3 lascia no, aspettala un 5, 100 sinistri su dosso, sinistra 5 poi, qua, per destra piena, per alla chiesetta, sinistra 4, sinistra 4, per sinistra 4, nuovo, in destra 4 sporca, per destra 4 meno sporca, in sinistra 3 sì, 50, destra 5, 50, inversione destra, 18 sotto, sinistra 5 lunga, e attenzione alla chiesetta, destra 3 lunga merda, in cui lunga, alla chiesetta, destra 3 lunga merda, per destra 4 lunga, 50 poi, 4 lunga 50, al re il destra 4, in sinistra 4, destra 4 in sinistra 4, 30, molto attenzione, destra 2, in sinistra 4, 30, sinistra 3 più taglia, devi buttarla dentro, in destra piena, 150, sali 5, sinistra 5, 100, di nuovo sinistra 5, 70, sinistra 4 lunga, sinistra 4 lunga, per al plus, stop destra 2, allo stop destra 2, qua, poi 100, sinistra 4, 4 per, aspettala questa eh, per destra 4, subito al bivio destra 2, subito al bivio destra 50, sinistra 5, in destra piena, 50, tornante destro, 20, sinistra 2 gira, 2 gira, in destra 3, in sinistra 2, in destra 2, in sinistra 2, per destra 4, in destra 4 e allo stop sinistra 2 poi, allo stop sinistra 2, 50, attenzione, destra 3 scende, 70, sinistra 5, guanta su dosso, alla casa sinistra 3 sporca, sinistra 3 sporca, per, sinistra 4, per destra 3, 30, destra 5, per molta attenzione, destra 3 su dosso merda poi eh, alla rotoballa, destra 3 su dosso merda, in sinistra 3, è fuori qua, per sinistra 4, per, destra 3 meno, 3 meno, qua, per destra 2, 2, 20, destra su dosso, in sinistra 3 lunga, sinistra 3 lunga, 50, fine siepe, destra 3 più, a fine siepe destra 3 più, 50, al traliccio, destra 5, 100 su dosso, destra 3 più no, destra 3 più no, 50, bidone bivio sinistra 3, per, sinistra 3, per inversione, sinistra, 100 poi, sotto di 18, sinistra piena, 150, destra piena, per, sinistra 5 meno lunga, sinistra il destra 4, in sinistra 4 meno sì, in destra 4, 100, finerei il destra 5, in sinistra piena, 50, sinistra piena, per destra 4, diventa 2 al bivio sporca, diventa 2 al bivio sporca, per sinistra piena, 50, al muro sinistra 5, 50, sinistra 3, diventa inversione, destra stretta, 150, sinistra 4, 4, per destra 3 più, destra 3 più, in sinistra 4, in destra 3 su dosso, in destra 3 su dosso, quello brutto, 70, sinistra 4, sinistra 4, 30, sinistra 5 meno, 50, sinistra 5 poi, poi 70, dai che veloce, sinistra 4, 150, sinistra 5, per sinistra 5, poi 150, destra 4, in bivio sinistra 2, destra 4, in bivio sinistra 2, 20 sinistra 4, in sinistra piena 100, sinistra 5, per sinistra 2, per sinistra 2, vai che più avanti, qua al giallo, in inversione destra, in sinistra 3, 30, destra 3 più, 3 più, in sinistra 4 meno, in sinistra 4 meno, 100 su dosso, dai buttala, ok.